romanzo intitolato L'ultimo minuto, edito dalla casa editrice Del Vecchio. Andiamo a parlare, un romanzo scritto da Marcelo Baches, che è in studio con noi. Buon pomeriggio. Boa tarde. Boa tarde. Buonasera, ben trovata anche a Katia Magrini, che ci aiuterà con la traduzione, ci farà da interprete. La traduzione di questo romanzo, scritto ovviamente nella lingua originale del suo autore, cioè in portoghese, in Italia è stata curata da Virginia Caporali e Roberto Francavilla. C'è un bel pallone sulla copertina di questo romanzo perché il calcio appunto c'entra tantissimo. È un po' il calcio eletto come filosofia di vita? Exatamente. A razão de eu ter escrito esse romance foi apenas por ter percebido que o futebol é uma metáfora perfeita para compreender o funcionamento do mundo, o funcionamento do Brasil de maneira específica e o funcionamento do mundo de maneira geral. Esattamente, lui ha scritto questo libro perché pensa che il calcio è la maniera di capire tutto quello che succede in Brasile e nel mondo come dinamica. Ed è il mondo del calcio quello che fa da sfondo a questa storia. Protagonista è João, un allenatore, meglio, un ex allenatore di calcio che però scopriamo nelle prime pagine del romanzo chiuso in carcere per un crimine. Insomma, raccontiamo un po' chi è João. João o Vermelho, João il Rosso, nasceu no interior do Rio Grande do Sul. João è nato nel Rio Grande del Sud, che è un stato brasiliano molto al sud, dove la immigrazione è molto forte, tanto italiana quanto russa, che il personaggio è di discendenza russa. Si chiama João il Rosso. E invece Marcelo Baches è di discendenza tedesca e infatti lui è esperto non solo di letteratura brasiliana ma anche di letteratura tedesca, ha curato traduzioni, edizioni di letteratura tedesca, di studi sulla letteratura tedesca nel suo paese. È importante ancora per il popolo brasiliano, che noi conosciamo soprattutto per l'elemento della mistura, cioè della capacità poi di mescolarsi, l'ascendenza, cioè il passato della propria genetica, della propria famiglia. È importante? É importante no sentido de mostrar que o Brasil não é um país único. Nem a Itália o é, nem a Alemanha o é. Mas eu sempre digo, e faço questão que isso se torne visível em L'ultimo minuto, che il Brasile è un paese Allora, lui dice che il Brasile è un paese unico, no? Con differenze enormi dal nord al sud, e che lui compara le persone che sono nate al nord e al sud come un finlandese e un siciliano, differenze enormi così, che il paese è importante che appareça no romance assim. Che nel libro la cosa importante è questa differenza, no? Tornando a João, il protagonista del romanzo, si può arrivare a non amare il proprio figlio perché non ha talento nel gioco del calcio? Essa é uma das questões fundamentais. Apesar de o romance tratar de futebol e falar de futebol, de calcio, há outras questões que são humanamente tão fundamentais para mim quanto o futebol. Por exemplo, a relação existente entre esse pai e esse filho. O dilema desse pai, che è un ex-treinador di futebol, che foi allora, lui racconta che la trama principale di questo libro è giustamente questo relazionamento, questo rapporto del padre e il figlio, e che questo padre che faceva l'allenatore di calcio e ha questi 22 giocatori sulla sua responsabilità, avendo anche il figlio che non è un buon giocatore, no? E tutta la tifoseria, come lui, questa dinamica di sentimenti, di tutto quello, è come una tragedia greca pure, perché già succede, no? Questa confusione, diciamo.
Questi sono allora gli elementi del romanzo, elementi molto condivisi da tutte le culture, ma in particolare dalla cultura brasiliana, non solo il rapporto tra genitori e figli, ma appunto il calcio. È anche un giallo psicologico, questo romanzo. L'elemento del giallo è stato introdotto dall'autore, da Marcelo, perché? Per quale ragione? Giallo significa esattamente? Il giallo è la suspense. Il suspense. É fundamental. É fundamental para mim. E todo romance é construído em cima desse suspense. Homem, ex-treinador de futebol, que está na cadeia e que aos poucos nós descobrimos que cometeu um crime terrível. E que está começando a contar a sua vida inteira, desde o momento em que ele era criança no interior do Rio Grande do Sul, tentando entender a relação dele allora, con la il libro è fatto su questo storia, giallo del libro, è seminarista, costruito perché il protagonista sta dentro della prigione e dentro della prigione lui conosce questo prete, un futuro prete, in cui lui fa questa confessione di questo crimine che lui ha commesso e tutto si costruisce intorno a questo crimine. Lui vuole capire quali sono i sentimenti e le dinamiche che lui può avere con questo, come lui è, le ragioni, come mai lui è riuscito a commettere una cosa tanto grave. Un crimine che poi si svelerà solo nell'ultimo capitolo. Nell'ultimo minuto, che ha qualche riferimento anche all'ultimo minuto di una partita di calcio? Sì, inclusive porque as duas coisas se misturam. O crime é revelado no último minuto e a solução do romance acontece também no último minuto de uma partida de futebol com prorrogação, que na década de 90 ainda era chamada de morte súbita. Ou seja, você fazia o gol, golden goal, morte súbita em português, e allora, quando lui dice che tutto si rivela nel romanzo nell'ultimo minuto di una partita di calcio e nell'ultimo minuto del romanzo, no? E che questa partita è comparata anche a fuori tempo, quando la partita finisce, il tempo di recupero, è nell'ultimo secondo che si capirà quello che è successo. È un romanzo che è stato paragonato a, per esempio, il Grande Sertao, non solo per in alcuni, diciamo, perché lo stile della scrittura è uno stile che in qualche modo potremmo definire di sperimentazione, che insomma, pensiamo ora fatte le dovute differenze a Joyce, al nostro Gadda, è uno stile complesso, ma non complicato. Grande Sertao viene in mente anche perché qui si racconta proprio una regione del Brasile, che è appunto la regione che confina con l'Argentina, dove la cultura, dicevamo, le ascendenze russe, tedesche e italiane, ma anche la cultura è una cultura particolare, paradossalmente le regioni del sud del Brasile sono le regioni economicamente più forti, però da un certo punto di vista sono anche le più arcaiche, dal punto di vista, così, per esempio, della struttura familiare, o mi sbaglio? Insomma, che cosa si racconta del Rio Grande do Sul in questo romanzo? A dedução é absolutamente perfeita. Há uma ética do trabalho que faz com que essa região seja bastante desenvolvida economicamente, mas as distâncias são muito grandes, sobretudo dessa região de onde eu venho. Para se ter uma ideia das distâncias, a capital, que é Porto Alegre, a capital do Rio Grande do Sul, fica a 600 quilômetros da cidade onde eu moro, ou seja, a capital do estado, da província, fica a 600 quilômetros do lugar onde eu moro. A capital do país fica a 2.500 quilômetros. As distâncias são infinitas. Então, como
a distância de un mondo cosmopolita. Lui dice che sì, la regione sud del Brasile, che è la regione più sviluppata di tutto il paese è molto grande, le lontananze sono enormi, le distanze sono molto grandi. Lui di questa sua cittadina fino alla capitale dello Stato, no? Che è Porto Alegre, lui ha 600 chilometri. E lui dice che tutto questo ha contribuito perché queste famiglie europee che si sono radicate lì vivessero fino al 1980 più o meno come qui si viveva nel 1910-20 più o meno con queste famiglie patriarcali. Com'è il rapporto di Marcelo Baques con il calcio? Calcio sia guardato ma anche giocato, se ha delle qualità da giocatore. O romance também fala de futebol, porque a minha relação com o futebol, com o calcio, foi sempre bastante problemática. Ou seja, o futebol me interessava diretamente e eu tinha uma relação de sofrimento com o futebol, que, na minha opinião, talvez romântica, é necessária essa relação de sofrimento para produzir boa obra de arte. Quando a gente sofre é que a gente pensa de verdade. Quando se está feliz, você simplesmente vive a vida. Como eu sofri com o futebol, eu escrevi um romance sobre futebol. Por quê? Meu pai era um grande jogador de futebol. Ele jogava no interior, mas era um craque de bola. Do interior, mas era um craque de bola. E eu tentava ser um craque de bola e não conseguia. E o meu pai dizia para mim, ele diz que lui racconta il suo rapporto col calcio come un calcio di sofferenza, perché il suo papà è stato un grandissimo giocatore di calcio, è bravo anche essendo all'interno del paese e tutto, ma era un grande giocatore. E diceva a lui, tu non sai giocare, non sei all'altezza, e questo gli provocava una sofferenza grande. E questa sofferenza l'ha fatto vivere questa storia di una maniera diversa, no? E che essendo un grande tifoso della squadra dell'Internazionale, che è la squadra di Falcão, ottavo re di Roma, si è ricordato, lui da bambino non ha visto mai questa squadra vincere, ha visto solo questa squadra vincere nel 2006 e lui dice che tutto quel periodo di sofferenza non compensa la felicità di oggi, perché e só con la sofferenza lui dice che la persona riesce a pensare e a scrivere. E ha letto qualcosa di italiano? Todos os clássicos. Eu sou professor de literatura, doutor em literatura pela Universidade de Freiburg, na Alemanha. O título se chama Doutor em Germanística e Romanística. E isso fez naturalmente com que eu conhecesse também as literaturas descendentes do latim, como o italiano o é mais diretamente. Desde os clássicos já dei muitas aulas sobre La Divina Commedia del Sommo Poeta Dante Alighieri, até as obras absolutamente grandiosas como a Eneida de Virgílio, que para mim é uma referência extraordinária e que eu fico encantado quando vejo Enéas carregando seu pai numa estátua aqui em Roma, a cidade que, segundo Virgílio, ele teria fundado. Até o século XIX também, com os grandes poetas italianos. A literatura mais recente eu sempre tento acompanhar, inclusive porque a literatura italiana, a mais conhecida, tem sido traduzida no Brasil. Lui comincerò della fine. Lui dice che la letteratura italiana adesso è cominciata a essere tradotta in Brasile, prima non era molto, e che lui, essendo un professore e anche un dottore per un'università in Germania, lui conosce tutti i classici italiani e che ha fatto molte lezioni sulla Divina Commedia del poeta Dante e conosce tutta la storia dell'Odissea e dell'Eneide e che è appassionato di queste cose che l'hanno formato proprio. Benissimo, e allora grazie a Marcelo Baques che ci è venuto a raccontare l'ultimo minuto, tradotto da Virginia Caporali e Roberto Francavilla e pubblicato in Italia con Del Vecchio. Grazie ancora e ci vediamo presto a Radio Città Futura.